insieme tanto l'amore, sì l'amore, sì l'amore. Un uomo, due famiglie e un intreccio di bugie, sotterfugi, amicizie separate ed eventi doppiati, da mettere alla prova anche il migliore equilibrista. Voglio amore, voglio amore. Per vivere due vite in una, moltiplicava regali ed energie Vittorio De Sica, diviso tra una moglie legittima, Giuditta Rissone, e una donna amatissima, Maria Mercader, per anni, ben 17, bollata come l'amante e poi divenuta anch'essa consorte. Sotto il peso dei sensi di colpa, il maestro ogni capodanno si sottoponeva a due cenoni, spostando in avanti le lancette dell'orologio nella casa della seconda moglie, riusciva a festeggiare sia con i figli Manuel e Christian che con Amy, la figlia nata dal primo matrimonio. In piena coscienza ha vissuto la fatica della bigamia anche Eugenio Scalfari, che a due anni dalla morte della moglie, Simonetta De Benedetti, ha sposato la compagna Serena Rossetti, che gli stava accanto da ben 43 anni. Ad entrambe ha riconosciuto la fatica maggiore nell'accettarsi come compagne paritarie, rette parallele, binari funzionali al treno della genialità del fondatore di Repubblica. Il modello familiare, secondo Pupo, è moglie e amante, spesso assieme, Anna e Patrizia, casa e lavoro. L'una è madre dei suoi figli, l'altra è colei che lo salvò da una pericolosa dipendenza dal sesso. L'incrocio delle loro esistenze è tutt'altro che impensabile e si è raffinato, non senza difficoltà, in 30 anni di vita insieme. L'ossigeno della vita sociale è invece totalmente mancato all'amore della 18enne Anne Penjot, per l'allora senatore 45enne sposato con Daniel e padre di due figli, François Mitterrand. Il loro amore, nato all'improvviso all'inizio degli anni 60, è cresciuto all'ombra dell'Eliseo per circa 30 anni. Incontri fugaci, lettere segrete, sguardi d'intesa e una figlia, Mazarine, che il popolo francese conobbe solo nel 1994. Storie che oggi sembrano fuori tempo e fuori moda, racconti di vite in attesa e di sentimenti sdoppiati lungo percorsi che seguono gli stessi rituali e diventano un'altra storia, lunga, quasi mai confessata, ma spesso conosciuta.